Dammi una corola, tanto mi imbriaco e vuoi a letto. Tanto belle viste qui, sembra di essere all'asta, mobili del 500. Siccome io invece ho una bella asta mobile del 900, capito che colone? Loro, godi mai alla escasa. Loro, godi. Ma andrebbe bene anche una bucaiola, mi va bene le spose e le ragazze. C'ho sempre il letto da una piazza sola, sarebbe l'ora di ruotare su piazze. Che sarà la vita mia senza di te? Come quel fiume lì, come quel fiume lì davanti a me, correvo giù dai monti verso di te. E tu è lì, e gli occhi tuoi davanti a me, che sarà la vita mia senza di te? Come quel fiume lì, come quel fiume lì davanti a me. Correvo giù dai monti verso di te? E tu è lì, e gli occhi tuoi davanti a me, non piove più. L'amore mio non ha più l'acqua a lavare a te, non sento più l'anima sua dentro di me. Cioni Mario, che sarà la vita mia senza di te, come quel fiume lì, come quel fiume lì davanti a me. Cioni Mario, si capisce una sega, deve correre subito a casa perché gli è morta la mamma. Cioni Mario, deve correre subito a casa perché gli è morta la mamma. Cioni Mario, cioni Mario. La merda della maiala, degli stronzoli nel culo, delle poppe pien di fiscio, con gli stronzoli che escano dalle poppe dei butelli, dei vitelli, con le cosce della sposa, che gli scorte fra le cosce, troppi seghe dentro i cazzo, troppi cazzi dentro il culo, che gli spuntano dalle cosce, che gli tornano dalle gambe con la mamma nel pompino della nonna, che le scutano dalle fogate in qua, ma il soldati sposa, troppi magma, che gli所 differentlyцу intiusi, con le raci minnò in uccunu di fr reconcileone gambe con la mamma del amministratore. che si strusciano dalle file e si sgruppano con la schiena, con le poppe sbatacchiate, con le fenzalate e si scoprono tra le mucche che si infilano in sorte in mezzo all'erba, che gli gira mezzo a denti e poi ci sputano in terra e gli mettono le seghe nella via e si gode tutti insieme, si, si gode tutti insieme e lo guardano da lontano con i grupponi stricati, le rosce, la sua sposa, il marito, i parenti, gli schianti, gli figli, gli parenti, ma chi lo viste con la carne dentro il corpo e con il corpo della carne e la mamma qui sdraiata tra le zolle, gli rimanano le zolle e ritornano sulla terra e gli schiantano i loro parenti, gli levano tre forze e gli risortano di sciocco. Grazie! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uno, due, x. Grazie a tutti. No, no, Dio non discute se all'inferno con il caldo del diavolo e io con il freddo del Dio. Allora, in paradiso uno sta tutta la vita senza tirarsi i seghe per andare in paradiso. Poi tu mori, tu ci vai, dici, ora mi potrò fare due o tre seghe in faccia, sono morto dalla voglia. Allora, arriva il Dio magari, dici, ah, vietato, seghe ci si tirano all'inferno. No, allora scusa, allora ho sbagliato. No, io volevo, sono venuto qui, ho sbagliato. Ora mi tiro 700 seghe prima di morire, poi all'inferno gli dica il diavolo, guarda che sera prima di morire mi tirai 700 seghe. Dici bravo, poi prima ti fa un pompino, godi, se godi, ci vuol davvero. Dici bravo, ciao, me lo vuol dare la mamma, ora parto, comincio, me lo vuol dare la mamma, dicono, tanto che mi importa, via con la prima sega. Grazie.